ok andiamo verso l'area dlc per poterlo raggiungeremo passare però attraverso i golem di cristallo e io non voglio correre il rischio di partire tempo quanti mi ha tirati questo casino 2 ok la storia è stata abbastanza veloce è stata abbastanza veloce fino a quando io non mi... comunque tutto è diventato che le magie finiscono e stavo per rimanerci secco non è il livello che ci dovrebbero non ci vedo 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 Eccolo! Scusa, scusa, che cosa, scusa? Vabbè, potevo andare avanti e poi tornare a morire, vabbè. Cerchiamo di non morire, forse. Scusa, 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 scusa. Comune, scusa, scusa. Sì, vabbè, magari senza... Senza essere troppo stupido Magari senza essere troppo stupido Mi sono dimenticato a rimettere Magari senza essere troppo stupido Magari senza essere troppo stupido Grazie a tutti. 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 E basta. Grazie a tutti. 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 Un'altra... Ehi... e... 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 a... e... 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 ... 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 Niente, quelle due cose continuano a perseguitarmi. C'è un falo non ci separare. Oh! Oh! E allora? Come si ci arriva lì sopra? Saltando? Davvero? Va bene, in basso! Silty dalla onda Lo che! Sì... Grazie a tutti Grazie a tutti No basta veramente però Dobbiamo andare in quella direzione però una volta che ho sbloccato questa Per vedere cosa c'è Non c'è niente Freccia del pulsante go Armatura del guardiano Ok devo ripassare da quel lato E non devo passare di qua perchè c'è un buco qua in mezzo poco fa l'avevo notato Vediamo di qua Che volevo se il buco era più largo era anche da questo lato E io che faceva il figo ci morivo male Qui sopra ce l'avevamo saliti poco fa Mamma mia No facciamo il giro largo Credo e dico credo Che cosa c'era niente perchè me la sono fatta di corsa Si Si Che cosa c'era? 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 Grazie a tutti. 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 Uno spreco freccia avvelenata. Grazie a tutti. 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 Sono morto. Grazie a tutti.